Ascoli Cesena 1-0, Bari Pro Vercelli 2-1, Brescia Modena 2-1, Grosseto Juve Stabia 2-2, Livorno Cittadella 2-2, Novara Spezia 1-0, Padova Empoli 2-0, Regina Lanciano 0-1, Sassuolo Vicenza 0-0, Ternana Crotone 1-0, Varese Verona 0-3. La classifica in testa il Sassuolo con 16 punti, poi Livorno a 13, Verona e Varese a 12, Brescia a 8, 7 punti per il Bari, il Padova, la Ternana e il Cittadella. Con lo Spezia a 6 ci sono Novara, Vicenza, Modena, Pro Vercelli, Lanciano e Ascoli, a quota 5 il Crotone, a 4 il Cesena, 3 punti per la Juve Stabia, 2 la Regina, 1 punto per Grosseto ed Empoli. La classifica dei marcatori, l'abbiamo detto, 3 gol di Cacia che balza in testa a quota 5 raggiungendo Malongà e Pavoletti con Siligardi, anche lui è andato in gol questa sera. 4 gol realizzati da Gonzales e Sansovini, a 3 Caputo e Bagua, Cone, Memeti e Sforzini. Sassuolo, leader massimo della classifica con 5 successi su altrettanti incontri, riparte dal tradizionale 4-3-3 rispetto all'11 che sabato scorso ha annichilito lo Spezia. Di Francesco però pratica abbondante turnover, nuovi innesti praticamente in ogni reparto. Rientra il capocannoniere Pavoletti come vertice offensivo, sempre in attacco, di nuovo spazio anche per il giovanissimo Berardi al posto di Troianiello. Sulla mediana Bianchi rileva Cibsa al centro della difesa, esordio dal primo minuto per Marzorati. Il Vicenza risponde con un 3-5-2, novità anche in casa biancorossa, in difesa Camisa e Gianni per Martinelli e Brighenti, recupera Semioli titolare in attacco al posto dell'acciaccato Pinardi. La prima chance capita ai padroni di casa, 16esimo, l'indecisione della retroguardia veneta consente a Missiroli di arrivare a tu per tu con Pinsoglio, tocco debole in acrobazia, il portiere non ha problemi ad assorbire. Insistono i neroverdi, subito dopo ci prova ancora Missiroli, ma il suo colpo di testa sugli sviluppi di una punizione è fuori misura. Alla mezz'ora squillo del Vicenza, Semioli raccoglie il traversone di Padalino, si accentra, poi scarica al destro, una deviazione spinge il pallone in calcio d'angolo. 33esimo, Sassuolo ad un'incollatura dal vantaggio, punizione dai 20 metri di Troiano, conclusione con il sinistro, il palo sostituisce un immobile Pinsoglio. Rivediamolo, il piazzato del centrocampista neroverde, ottima l'esecuzione, sfortunato l'esito e l'ultimo sussulto prima del break. Il primo tempo va in archivio sullo 0-0. La ripresa inizia con un botte a risposta ravvicinato, prima il Sassuolo con Pavoletti, il suo destro trova il muro della difesa avversaria, poi il Vicenza con una conclusione dalla distanza affidata a Di Matteo, traiettoria centrale e non certo potente, Pomini blocca con sicurezza. Botte e risposta anche per quanto riguarda i cambi, 10° minuto, tra gli emiliani dentro Troianiello al posto di uno spento Berardi, Breda risponde inserendo Mustacchio al posto di Misuracca. Subito dopo Di Francesco richiama in panchina Troiano, rimpiazzandolo con Catellani nel Vicenza, dentro Plasmati, fuori Semioli. 18esimo, Sassuolo ancora pericoloso ma sfortunato, gran botta dal limite di Magnanelli, una deviazione fa impennare il pallone che va a sbattere sulla faccia superiore della traversa. Riparte la girandola delle sostituzioni, Breda si copre un difensore, Martinelli prende il posto di Padalino, centrocampista avanzato. Ultimo cambio anche per il Sassuolo, Frascatore lascia il campo per far spazio a Longhi, la capolista cerca di forzare. 33esimo, il pallone rimbalza in aria da una testa all'altra, poi arriva sul sinistro di Troianiello, conclusione al volo, Pinsoglia è ben piazzato. 40esimo, ancora una palla buona per Troianiello che in percussione entra in aria, poi da posizione favorevole strozza troppo il destro e così l'occasione sfuma, tutto bene tranne la conclusione. La squadra di Di Francesco continua a spingere, manca però la lucidità a tempo scaduto. Magnanelli carica il sinistro da lontano, ancora troppo poco per superare Pinsoglia, e davvero l'ultimo episodio da segnalare. Il risultato rimane inchiodato sullo 0-0 anche quando arriva il triplice fischio del signor Di Bello di Brindisi. Si interrompe così dopo 6 giornate la striscia vincente del Sassuolo, ancora in testa alla classifica ma ovviamente non più a punteggio pieno. Sfortunata la squadra di Eusebio Di Francesco, ricordiamo i 2 montanti colpiti ma sicuramente meno brillante rispetto alle precedenti occasioni, è mancata la necessaria lucidità in fase offensiva, non sono bastati numerosi tentativi dalla distanza. Il Vicenza dal canto suo si è difeso con ordine, troppo isolato in attacco Bomber Malongà che non ha avuto
avuto quindi la possibilità di incidere. Migliore in campo secondo il nostro punto di vista Magnanelli, centrocampista del Sassuolo. La sua è stata una gara di grande cuore, di grande orgoglio, di grande generosità, è stato l'ultimo ad arrendersi. In chiusura di collegamento ricordiamo il risultato finale: Albraglia Sassuolo 0, Vicenza 0, e da Modena davvero tutto. Linea allo studio. Ci ha sorpreso, Antonio, la prestazione del Vicenza, che era una squadra che, lo ricordiamo, che è stata ripescata dopo la retrocessione nell'ambito del processo sul calcio scommesse. È una squadra che sta fornendo un ottimo rendimento, anche oggi la conferma delle giornate precedenti. Antonio? Sì, anche oggi la squadra di Breda sicuramente non ha sfigurato, ha tenuto testa alla pari con il Sassuolo. Partita, come ho detto, di copertura, si è difeso con ordine, si è difeso senza rischiare troppo. Come avete ricordato voi, i pericoli per il Vicenza sono arrivati prevalentemente da calcio piazzato. È mancato un po' in fase offensiva, ma non ha troppo isolato, non è stato servito bene dal centrocampo. Comunque tutto sommato il pareggio è stato, come dire, un risultato giusto che rispecchia l'andamento di questo match. È sicuramente un buon punto per la squadra veneta. Le vecchie abitudini, si sa, sono complicate da estirpare, molto difficili nonostante cambi d'allenatore, di mentalità, di annata e pure di qualche protagonista. Il vecchio caro 0-0 interno alla sesta giornata, e Sassuolo ha scelto di regalarselo assieme ad un bel turnover rispetto alla Spezia. I primi punti persi dell'anno ai neroverdi li impone il Vicenza, che rischia al 19esimo su un abbaglio di Pisano che libera Missiroli davanti a Pinsoglio prima dell'aiutino che solo l'esperienza sa regalarti. Albraglia non fa freddo, ma Breda tiene la copertina bella alta e rischia molto poco, specie nel primo tempo in cui pare già qualcosa un colpo di testa fuori di Missiroli al 25esimo. Bisogna aspettare 9 minuti per trovare un motivo all'acquisto del biglietto. La punizione di Troiano centra il palo in pieno. Questione di centimetri, come sempre nel calcio. Le emozioni, quelle no, proprio non ci sono. Per vedere il primo barlume offensivo e sentire un sapore di Vicenza bisogna aspettare il 55esimo, quando Di Matteo s'accentra e conclude tra le braccia di Pomini. La densità offensiva biancorossa obbliga il Sassuolo a ricadere in un vecchio vizietto che neanche gli ingressi di Troianiello e Catellani modificano. Monocorde prevedibile, ostaggio dello stesso Canovaccio, palla sugli esterni e cross, rivisto 100 e poi 100 volte ancora quello di Laverone. Al 64esimo ci si mette pure la sfortuna sul tiro senza pretese di Magnanelli, che centra la traversa aiutato dalla deviazione di Camisa. Breda si butta sulla doppia punta di peso, ma Longa più plasmati, ma il Vicenza ha un concetto semplice in testa: il punto. Allora partono le conclusioni da fuori. Out il tiro al volo di Catellani, mentre la volée di Troianiello in porta arriva pure, ma docile tra le manone di Pinsoglio, che inizia a prendere confidenza col concetto di clean sheet, 0 gol subiti per la prima volta in stagione proprio contro la super capolista sempre a segno. Quando il pensierino inizia a farsi ricorrente, ancora Troianiello, l'esterno si beve 3 difensori, scatto bruciante classico e tiraccio fuori. Non ha esito migliore il tiro dell'MVP, Capitan Magnanelli, al 90esimo. Il vecchio vizietto ritorna ad un passettino dalla storia e dalla sesta vittoria consecutiva. Musica per le orecchie di Breda, meno per quelle di Di Francesco, che però si consola. C'è chi sta peggio in B, praticamente tutti. Poteva essere proprio il Vicenza una squadra rognosa, difficile per il Sassuolo? Sì, assolutamente sì, perché il Vicenza è un'ottima squadra, ha avuto la possibilità, insomma, di chiudere il mercato una settimana dopo gli altri, e in quella settimana ha preso giocatori importanti, da Malongà a Lasco, a Palladino, Semioli, insomma. E credo che oggi, al di là di tutto, il Sassuolo abbia pagato un po' anche il grande sforzo fisico e mentale del big match del Picco, in cui chiaramente qualcosa gli ha lasciato. Ha vinto, ha fatto una grande partita, io ero presente, mi ha fatto una grande impressione. Quando magari ci sono queste prestazioni, forse quella dopo può essere in maniera inconscia si tende un attimino a mollare. Oltretutto è venuta 3 giorni dopo e credo che sia anche fisiologico.